No, è una lanterna Magica Magica Il primo dei tre eroi era Amadeus Amadeus Allora il panzone io non lo faccio Però io salto perchè non me ne frega un cano Io continuo a guardare Siamo in un mondo magico Ma c'è uno che dorme con il culo all'aria Senti se puoi chiudere la finestra amore Ah scusa vado a chiudere la finestra Grazie Va bene Non lo so se sono io il mago No ma mi sa che adesso ognuno è quello che Ma quello con il culo all'aria è stato messo incinto Dallo spirito santo Vedi che siamo tre maghi Io sono dentro moro Perchè siamo tre maghi Cosa sta succedendo Aspetta che stavo sistemando le impostazioni Ma dai sono silver surfer Ah un problema C'è stato qui Aia Aspetta eh Sono fortissimo Aia Ah Non farlo passare Non farla di cacca Mettila qui Passiamo sotto Perché siamo delle sottane Aspetta eh Come si fa quello Eh devi disegnarlo Fai il quadrato Aia no Cosa Te lo attiro? Aspetta eh guarda Aia amici Scappa Mark Scappa non farti prendere Ma io mi sa ho più potere di voi Perchè mi ha salvato i salvataggi in Claudio In Claudio? Si Vedi vedi sono più avanti Perchè io questo gioco L'ho già giocato Va bene va bene Mi ricordo un K Però l'ho già giocato Lascia che ti spieghi Ma è un flashback di un flashback Ma adesso siamo sette... E' un tutorial questo moro Aiaiai E' arrivato un cazzo Siamo delle troie adesso Io sarò questa eh Io lo dico Io sono Arro però di solito No tu sei il mago Non romperai il che Eeeh tutt'è Rovagnati La qualità dal 1982 Ah Sono arrivato primo Ho vinto Non credo proprio Ho vinto? Hai finito il gioco Mark? Si Si Mettete un like Un commento E un abbonamento Oh adesso siamo divisi Adesso sono una puttana Sono No ma è una cosa impossibile Ah Si può si Ah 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 Faccio la cassa Sono morto Siamo morti tutti E niente La serie finisce Mi faccio la doccia Lasciatemi qua Però questo gioco E' per i drogati Va bene Ah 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 Amici ce la state facendo No ma è comodissimo con mouse e tastiera La cosa più comoda del mondo Ma dove sei sospeso? Fammi salire Tiè Andiamo avanti senza di lui Dai dai andiamo andiamo Guarda che sono io il telecameriere Ahia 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 E' morto? Sono morto Sul cadavere di Einot sono rimbalzato Tira sul maschio e fallo cadere Perché ci metti le robe sopra? Perché così è più pesante Hai visto Moro? Eh C'era bisogno di cadere così? Mamma de mia Qua si salva? Guarda che ne mette un'altra Attacchi Io non posso fare niente Dovete far voi Ma poi non puoi fare niente Ahia Posso saltare solo sopra tipo Super Mario e loro si appiattiscono E batte Così Guarda Guarda gli posso fare la spaccata Non mi fare una bella scala Rompigli Rompigli Ah Ce l'ho fatta Ma andiamo avanti Che bello l'arcobalino Andiamo L'arcobalena Io sono questo qui col cappello Guarda Moro Bellissimo Io sono avanti ho vinto Scusa Ma io posso farvi cadere i cosi Sei scemo? Guarda Ah Ah No Vattene Ahia Sono morto Sei morto? Non importa Andiamo avanti Ma dai Guarda Guarda Allora Quello Facciamo così Ho sbagliato Lo imprigiono Ahia Cosa vuoi fare? Ma tutto io devo fare qua Mi sa che questo gioco non va bene per il nostro canale Perché sono st... Vaffanculo va Resuscitatevi Ah Bravo Vorrei fare una scatola molto grossa Anche la il martello Aia Aspettate amici che qua c'è una scala di sol Ritorno al checkpoint Ah è che tu... Ah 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 È stato un problema È sopra Aspetta che gliela sbattono la testa Che c'è... Arrivo Vai io Arrivo io Arrivo Guarda, questa è la mia arma! Sono un tarzana! Guarda, guarda come sono! È stato incastrato! Guarda, guarda, moro! L'ho schiacciato anche io! Guarda, moro! Guarda come giro! Qua dobbiamo far cadere l'acqua che cade là sotto! Io sono ancora indientro! Mi dispiace, notte! Aspetta! Ah, è qui l'acqua, devi metterla qua! È morto, è scarso! Aspetta! Moro, devi levarti dalle palle! Ho dovresti uscita Reynoth! Vedi, sono un ingegnere! Ma però, se mi fai partire le partite... Ok, perché si... Ah, che schifo! Ah, che schifo! Lo metto qui... Così... Addio! Ma Mark! È scemo quello lì, è scemo! È scemo! Ho ucciso una persona! Torna indietro! L'ho acchiappato! L'ho acchiappato! Sono arciere, è arcero! Ahia! È arcipicchia! Cosa fa? Cosa fa? È la schiena! Tiè! È ancora vivo! Tiè! È la palomba! Ma c'è un altro dietro! Mi nascondo! Ma allora! Ma dai! Me le para! Levati! Mi spingo! Mi spingo! Ma allora! Rompili! Ah! E il ginocchio l'ho preso! Eh! Aia! Sono... Mi son pieghe! Vai! Non ce l'ho fatta! Ho schiacciato non la faccia! I not! Anche... Anche veloce! Cioè nel senso... Ah! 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 Aia! Mi spingo! Chiudiamo la porta! Ah! Ce l'ho fatta! L'aspettiamo moro! Sono Spider-Man! Anche perchè sono io il telegameriere! Eccomi! Sono tutto vecchio! Ora ci metto un bel po' Ora come corro finocchio! Ti-tiriri! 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 Aaaah! Un boss! Aia! Mi ha spuggato! E maledica! Lo difendo io! Mi difendo io! Mi funziona! Eeeh! Vabbè! OP! Fate un rework! Eh! Mi difendo! Kukulkan è troppo fu... Porca va! Ma ti ho trova voglia! Tutto da un fianco! Tutto da un fianco sono caduto! Puta! Vado io vado io! Mi tiro un martello! Ciao amici! Eccoci! Eccoci! Moro vieni pure! Lo prendo io cazzanighe! Andiamo! Andiamo! Eeeh! Vabbè ma io mi culo! Aaaaaah! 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 Ti puoi appendere tu Moro! Moro torna indietro! Protengo io! Che la possiamo fare! Protengo io! Aaaaaah! Corri! Aia! Perchè diventi di gomma! Aaaaaah! Aaaaaah! Penso io qua! Ma... Ma ti sposti? Grazie! Eeeh! Non va a resuscitare le risushi! Aspetta che devo fare un'evoluzione! Ho visto? Cosa è successo? Non lo so io! Ho visto già le cose! Eeeh! E mo? Aspetta! Se ti sposti ciccione magari faccio le cose! C'era il sentiero comunque Amaro! Non sono ciccione! Cosa ho fatto? Ho le ossa grosse! Esatto! Aia! Saltiamo sul mio culo! Sul mio cubo! Ma io non posso! Eh vabbè hai not... Tieni! Tieni! E' un attimo incastrato! E' un attimo in calore! Ma sono bruciante! Aaaaaah! Sono morto! Ah mi interessa la faccenda della morte! No ma quando vuoi! Niente la faccenda della morte è andata così! Praticamente ho iniziato e sono morto! Hai noto c'è un problema! Amici mi state checkpointando! Aspetta! Ah ti devo ceiponktare? Ah! Ma ti sposti ciccione! Mark! Ciccione ti devi spostare! Soprò non riesco! Guarda come gli va sotto la gonna si copre! Lo sei meritato! Vi state fermi che devo fare le robe io? Sono un architettivo! Vai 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 vai! Guarda eh! Ma tu si sposta sto grasso! No no... Ma! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaa! Qualcuno sta tirando su quel coso Moro non mi devi saltare nelle balle Porca va... non gioco più Sono pronto Ah beh dai, sono gameplay sempre interessanti questi qua Sì, sì, no Questo lo mettiamo qui così Dai! Dai che siamo leggeri noi Non è tanto che facendo a saltare una bolla? Aspetta eh Dove sono io quello che è? Oh non riesco a fare niente Il ciccione Fatemi fare un percorso E sale sopra, guarda che fastidio Grasso, ciccione Vai Mark Ma c'è un ragno che schifo Tanto non ce ne sono altri C'è un ragno che schifo Caduto, si è rotto Sono un attimo preso bene qui Aspetta eh Che adesso creo un percorso Adesso creo un percorso Scusa Mark, sei qui? Sì, ero qui a fare un lavoro Ma non mi faccio male con le spiri Hai not, forza siamo nelle tue mani Se muori questa volta la serie finisce Guarda che grasso non riesce a saltare Guarda invece come sono un leggiadro Adesso salta Vai not, siamo tutti con te E niente Noi ci abbiamo provato Questa serie non è potuta venire No, fa schifo questo gioco È una merda Cioè Mark ha detto che era bello ha detto Sì, il gioco è bello, il gioco è bello Ne faremo un'altra In cui giocheremo a Formula 1 Eccomi Eccomi Ho